abbiamo vissuto e abbiamo visto. Noi abbiamo vissuto, sì, la sovranità di Dio come un'autorità oppressiva, come una tirannia. Ma quando noi ascoltiamo, mentre ero lì a ascoltare questa canzone, e oggi noi abbiamo parlato della bontà di Dio, del suo amore, questa canzone dice: io ho trovato il mio tesoro. Noi non siamo qui questa mattina a caso. Tu non sei generato, non sei creato a caso. Tu hai un proposito, tu hai uno scopo. Dio ti ha creato. Però tante volte noi dimentichiamo di questo. E Maria, quando si vede dinanzi la bontà di Dio rappresentata tramite Gesù Cristo, questa è la vera sovranità. Lui ha dato il suo figlio unigenito, soltanto una persona sopra ogni cosa, sopra un peccato, sopra il maligno, sopra la morte, poteva dare il suo unico figlio. E lei si arrende a questo. Lei si inginocchia davanti a lui. E quante volte noi facciamo questo? Quante volte nella nostra giornata noi riconosciamo la sua sovranità? Quando noi siamo davanti a una persona importante, cosa noi facciamo? E dinanzi al Signore, quando io mi inginocchio, c'è un senso questo. Quando lei si è ginocchiata e è seduta ai suoi piedi, lei ha detto: Signore, io ho bisogno di te, io so che tu sei il più prezioso dono che Dio poteva regalare all'umanità. Tu sei il Dio vivente incarnato come figlio per salvare la nostra vita. Continua a dichiarare che Gesù è il tuo tesoro. Ti arrendi questa mattina alla sua bontà, il suo amore, la sua sovranità, che è potere, che è trasformazione di vita. Alleluia, dichiara: Gesù, tu sei il mio tesoro. Signore, io mi arrendo a te questa mattina. Se vuoi ginocchiati questa mattina. Tu sei qui per dare la tua adorazione a Lui, è il tuo momento. Arrenditi al Signore, al suo amore, alla sua potenza. Dichiara che Lui è il tuo tesoro più prezioso, che Lui è la trasformazione che tu hai bisogno. Grazie Gesù, grazie Signore, grazie, grazie perché tu sei buono, grazie per questo amore incondizionale, grazie perché sono qui questa mattina, posso arrendere dinanzi alla tua presenza. Ma è dirsi a rendere a te, di ringraziarti per tutto ciò che il Signore ha fatto, per tutto ciò che il Signore è nella nostra vita. Grazie perché la tua grazia è potere di trasformazione. Grazie perché sono un Dio sovrano, al di sopra del peccato, al di sopra della morte, ci ha dato vita eterna. Poteva dare il suo unigenito figlio, perché io possa stare qui questa mattina, perché loro possano essere qui dinanzi a te. E noi dichiariamo come Chiesa l'unica voce
Tu sei tesoro più prezioso. Grazie Gesù. Grazie Signore. Alleluia. Alleluia. Santo, santo, Io santo. ho trovato il mio tesoro. Gesù, vuoi trovare il tuo cuore questa mattina. Il bene più prezioso. Io ho trovato il mio Lui trasforma i cuori di pietra. Lui apre le porte. Lui cambia situazioni. Lui trasforma, perché Lui è la potenza trasformatora della nostra vita. Trasformante. Solo Lui può trasformare. Solo Lui può fare. E Lui ha deciso di fare per noi, perché ci ama, perché è buono, perché è il nostro più grande tesoro. Grazie Gesù. Alleluia. Alleluia. Gloria a Gesù Cristo. Gloria al Padre. Gloria al Figlio. Alleluia. Santo, santo, santo è tu, Signore. Tu sei santo. La Chiesa dichiara questa mattina: tu sei santo, Gesù. Santo, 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 santo. Alabassuri andereba. Ci arrendiamo a te questa mattina, Signore. Grazie, Gesù. Alleluia. Amen. Potete sedervi. Grazie Gesù. Potevamo stare qui, no? Lui è il nostro più grande tesoro. La parola di oggi è la sovranità. Parola forte, no? Quando pensiamo ai re, che sono i sovrani, quando pensiamo al governo, le persone che governano questo mondo, troveremo degli errori, troveremo delle cose sbagliate. Ma nel Signore la sovranità di Dio è potenza, è amore. Amen? Iniziamo a leggere Giovanni 3,16. Dio ha tanto amato il mondo che ha dato il suo unigenito Figlio, affinché chiunque crede in Lui non perisca, ma abbia vita eterna. Chi crede in Gesù questa mattina? Chi crede? Dice, io credo. Quindi tu hai vita eterna. Questa è la sovranità di Dio. Ha dato il suo Figlio. Perché? Perché io e te possiamo avere vita eterna. Leggiamo anche Romani 3, 23, 24. Poiché tutti hanno peccato e sono privi della gloria di Dio, ma sono giustificati gratuitamente. Chi è i giusti qua? Noi. Chi ci ha giustificati? Gesù. Per la sua grazia, mediante la redenzione che è in Cristo Gesù. Noi siamo cresciuti con una visione distorta della sovranità di Dio. Prima forse per il nostro ambiente familiare, forse per la nostra storia di vita, forse abbiamo avuto nella nostra vita qualcuno che aveva un'autorità sulla nostra vita, ma un'autorità oppressiva, sbagliata, tirana. E quando noi pensiamo al padre, se tu hai un riferimento nella tua vita di paternità oppressiva, tirana, è difficile comprendere il padre come un sovrano che non è un'autorità oppressiva, neanche una tirannia, giusto? Per tanti anni anche la Chiesa ha fatto questo. Cosa ha fatto la Chiesa? L'indulgenza. Chi sa di questo? L'indulgenza, sapete cos'è? La Chiesa pregava che dovevi pagare per essere salvato. Ma che Dio è questo? Che ha bisogno che io pago per essere salvati, per essere salvo.
per tanto tempo noi, e forse qua in Italia non so se avete ascoltato già questa frase, ma noi che in Brasile era segno di paura. No, non posso, perché Dio è fuoco consumante. Chi ha già ascoltato questo? Dio è fuoco consumante, vi consumerà. E noi pensavamo, mamma mia, non posso fare questo. No, Dio mi brucia. E tutto che è proibito sembra essere più buono, no? E noi volevamo tante volte andare lì sul peccato, però dopo la paura di venire in chiesa e il fuoco di Dio consumarmi. No? Non avete ascoltato già questo? E è vero, Dio è fuoco consumante. Nella sua parola dice questo, noi troviamo in Deuteronomio 4, in Ebrei 12, però il suo fuoco consumante è per consumare, per bruciare il peccato, non i suoi figli. Non è questo Padre che ti vuoi bruciare. Quando tu sbagli, prendi la cintura e ti massacra finché non riesci a stare in piedi. O ti brucia per così tu impari. No, quindi noi siamo cresciuti, abbiamo ascoltato e abbiamo visto questa distorsione della sovranità. E la sovranità di Dio si rivela in Gesù Cristo. Soltanto un sovrano poteva dare il suo figlio per riscattarci dalla morte eterna. Questo è che noi dobbiamo credere. La vera sovranità di Dio non è abuso di potere, ma è manifestazione perfetta del suo amore. E sai anche il suo proposito per ognuno di noi. Sapete che la vostra storia già è stata scritta in cielo prima che venissi a questa terra. Il Signore ha creato la nostra storia, ha scritto la nostra storia e la sua volontà è buona, perfetta. I suoi piani sono migliori che il nostro, ma noi dobbiamo decidere di volere e accettare questa vita. Però se tu non accetti, non è che lui ti massacrerà, no, ci sono delle leggi spirituali. E quando noi pensiamo nella parola sovranità, deriva da sopra. Il Signore è sopra il peccato, è sopra la morte. Sovranità viene di essere sopra. E quando noi guardiamo Romani 5,12, mi può mettere mano per favore? Dio è sopra il peccato e sopra la morte. Perciò, come per mezzo di un solo uomo, il peccato è entrato nel mondo, e per mezzo del peccato la morte è così. La morte è passata del peccato alla morte, e così la morte è passata su tutti gli uomini perché tutti hanno peccato. Chi è? Per mezzo di che uomo il peccato è entrato nel mondo? Satana. Non è stato Dio a creare. È bello ascoltare. 2 settimane fa stavo facendo un discorso con Gabriel, mio figlio, e lui mi disse: mamma, quando le persone mi chiedono ma dov'è Dio che c'è tutta questa distruzione? Ma è stato lui a creare Satana, lui a creare il male. Il male è stato creato da lui? No. L'ausenza di Dio, la mancanza di Dio è il male. Dove non c'è Dio c'è il male. Lui mi ha risposto: mamma, la mancanza di Dio è il male. Lucifer, l'angelo di luce, lui ha deciso di vivere senza Dio. Quando uno decide di non volere Dio, lui è già condannato. Perché? Perché il mondo giace col maligno. Vediamo Prima Giovanni 5,19. Il mondo giace nel maligno.
il peccato è entrato per mezzo di un solo uomo, giusto? Satana. E il mondo giace col maligno. Giace vuol dire condannato. Non sappiamo che siamo da Dio e che tutto il mondo giace sotto il potere del maligno? Vi ricordate che io avevo chiesto chi crede in Gesù? Avete detto io, giusto? Quindi noi non siamo condannati in questo mondo. Noi non apparteniamo a questo mondo, perché il sovrano Dio ha deciso di mandare Gesù per riscattarci. Vediamo l'umanità che nasce già separata da Dio per il peccato, ma vediamo un sovrano, un Dio meraviglioso e buono, che dice i miei sono condannato spiritualmente, questo mondo già è condannato, allora ho un piano perfetto per loro. Io mando perché io sono sopra la condanna, io sono al di sopra sovranità, sopra il peccato, io sono sopra la morte. E cosa faccio? Mando il mio unico figlio per riscattarci della morte spirituale. È questo. La sovranità non lascia l'uomo in questa condizione. Dio ha deciso di intervenire al nostro favore e solo un sovrano può fare questo. Solo uno che ha potere e autorità. Su un governo, solo il presidente, un governante ha autorità di cambiare legge, di fare, giusto? È il Signore, il nostro Dio, il nostro Padre, perché anche Gesù ci ha insegnato alla preghiera del Padre nostro, Padre nostro. Lui ci ha insegnato a vedere Dio come un padre buono, un padre di amore. Lui non ha scelto di distruggere il mondo, perché essendo sovrano, al di sopra di Satana, al di sopra del peccato, al di sopra della morte eterna, lui poteva distruggere questo mondo, sì o no? Ma cosa ha deciso di fare? Salvarlo. Ha deciso di salvarlo. Tramite chi? Gesù Cristo. Giovanni 3,16 ha dato il suo unico figlio. Però tanti di noi, anche se siamo cresciuti nella Chiesa, abbiamo questo timore. Io stavo parlando anche con Giuliana una settimana fa su questa parola. Io ho detto, perché noi abbiamo tanta paura di chiedere qualcosa al Signore e chiedere sbagliato e non è giusto? Perché siamo stati cresciuti con questa cultura di un Dio tiranno, sopra. Sì, ma Lui è sopra il peccato, sopra la morte, il suo amore è al di sopra di quello che noi possiamo capire. Lui ha dato un esempio. Può una mamma lasciare suo figlio, abbandonare suo figlio? È difficile, no? Lui è al di sopra anche di questo amore. E noi tante volte, anche che siamo mamma, non riusciamo, noi amiamo i nostri figli così tanto. È poco dinanzi all'amore che Dio ha per noi. È molto poco. È molto poco. Io quando vedo i miei figli trovo un amore così incondizionale per loro. Io riconosco i loro sbagli, io vedo le loro fragilità, però cerco di aiutare. E essendo io tante volte con i miei errori sbaglio, cerco di fare le cose giuste. Immaginate Dio come ci guarda, e perché è di sopra di questo amore. Noi non riusciamo mai capire, però dobbiamo accettare e ricevere questo amore, perché quando noi capiamo questo e riceviamo questo amore, che ieri dicevo, Signore grazie, perché io amo i miei figli così tanto. Il mio più grande è da 10 giorni che è fuori casa e mi manca, io sento quella mancanza. Io immagino Dio dicendo, figlio, mi manchi, vieni da me, non mi guardare così.
Io non sono qui per condannarti. Io non sono qui per calpestarti. Io sono qui per dare, perché io sono al di sopra delle tue circostanze male. Io sono al di sopra delle tue limitazioni. Io sono al di sopra del tuo peccato. Io sono al di sopra del tuo vizio. Vieni da me. Vieni e ricevi questo amore soprannaturale che noi non riusciamo mai a capire, però possiamo e dobbiamo volere e desiderare questo amore. E ieri dicevo grazie Signore, grazie perché quando io vedo chi io ero e quello che tu hai fatto per me, chi sono oggi, io mi ricordo che ieri mia cognata ho chiamato e lei mi ha ricordato una cosa, mi ha detto, ieri io stavo raccontando una testimonianza, sto uscendo fuori dalla predica, devo vedere l'orario, la tua testimonianza, ho detto quale? E lei mi ha ricordato una cosa, quando io avevo 19 anni, ero nella chiesa, io vengo da una famiglia distrutta, dei genitori separati, non c'era un riferimento di paternità, anche se mio padre veniva a casa, ma il mio riferimento di padre non era buono, non perché mio padre era male, ma per le sue limitazioni e i suoi problemi con la prostituzione, con l'adulterio e tutto quanto, ha fatto con che loro si sono lasciati. E lui ci dava quello che ha ricevuto di una famiglia di 20 figli. Quindi immagina una mamma che in campagna che deve dare, e mio padre dopo è andato a fare militare, quindi io non avevo questo, era stato molto difficile per me capire questo amore paterno, perché era quello che io avevo. Io mi ricordo, quando guardo la storia della mia mamma, veniamo da una famiglia di donne distrutte emozionalmente. La mia nonna è stata lasciata dal mio nonno perché è andato via con la sua amante. E se io guardo la storia, io vedo ripetere le donne emozionalmente distrutte. Io mi ricordavo quando uscivo con la mia mamma sulle strade, e mia mamma era una donna molto molto bella e gli uomini li guardavano e facevano delle battutine. Qui in Italia gli uomini non fanno tanto così, però in Brasile fanno delle battute quando passa la donna. Quello lì mi dava un fastidio. Io giravo e dicevo, cosa state dicendo con la mia mamma? Però dopo, mentre io crescevo, io ho visto che quella cosa succedeva anche a me. E mi dava un fastidio grandissimo. E il Signore sapeva di questo. E un giorno ero in chiesa, il Signore mi ha dato una parola. E questo che la mia cognata mi stava raccontando, no? E lui mi ha detto così, oggi io tolgo tutto quello che gli uomini vedevano, ma che venivano da una maledizione di generazione che si chiama prostituzione, un spirito maligno che prendono le donne, che si chiama pomba gira. Io tolgo della tua vita oggi. E da lì in poi veramente è stato tutto cambiato. Io passavo e non vedevo più questa cosa, quello senso, sai, di schifo che gli uomini dicevano. E lui mi ha detto, io oggi tu sei figlia. E lì ho iniziato a capire cosa è un padre. E il mio modo di vedere Dio, avevo timore, sai? Noi no, dobbiamo avere timore. Ma il timore non è paura. Timore è senso di rispetto, di sapere che quella persona deve essere rispettata, onorata. E il Signore ha questo piano. E quando noi vediamo Colossesi 1,13, metti per me, Manu, per favore. Colossesi 1,13. Dio ci ha liberati. Leggete con me. Dio, aspetta, fate così. Dio mi ha liberato dal potere delle tenebre e mi ha trasferito nel regno del suo figlio amato. Noi siamo
figli. Viviamo come figli amati e apparteniamo a questo regno, non a questo mondo. Quindi non c'è condanna, non c'è timore, non c'è oppressione per noi, non c'è tirannia per te. Anche se tu guardi la tua vita oggi e dici: io ancora non riesco, ancora cado, non è un problema, perché se tu credi, tu sei figlio, e se tu ricevi la tua identità di figlio, la tua eredità è il regno. E noi non dobbiamo avere paura della condanna di questo mondo, perché noi non apparteniamo a questo mondo. E la parola dice che il mondo aspetta cosa? Ansiosamente la manifestazione del Figlio di Dio. E solo un sovrano poteva avere l'autorità, il potere di dare a noi la sua autorità per manifestare il suo potere in un mondo condannato. Amen? Quindi non avete paura. Cosa volete dal Signore? Quello che stava dicendo a Giuliana. Tanti di noi, se andavamo dal nostro padre, no, non ti do, vai via. O se no, io mi ricordo che se mio padre ci guardava solo con gli occhi, mamma mia, non aprivo neanche la bocca e scappavo. E se sbagliavamo, a casa nostra non c'era la cintura, no? Che ci dava. Era castigo. Oddio. Punizione. Mio padre ci metteva davanti al muro, così per un'ora, ho ginocchiato. E un giorno Pedro ho detto: se tu ancora non mi obbedisci, farò come il mio padre ha fatto con me. Lui arriva a scuola e dice che io stavo mettendo di castigo al muro, le maestre mi chiamano. E ho detto: no, non ho fatto questo. Perché? Perché il nostro padre ci insegna, lui ci insegna, lui è un'autorità sulla nostra vita, ma un'autorità in amore, che ha potere di trasformazione, non di condanna, non di giudizio, non è una tirannia o un'autorità oppressiva. In Cristo i credenti, chi sono questi credenti? Chi sono questi credenti? In Cristo i credenti non appartengono più a questo mondo, appartengono al regno del suo Figlio amato. E qui è il punto chiave della nostra pregazione. Metti per mano, per favore. Ho chiesto così potete memorizzare e togliere questa distorsione nella nostra mente, questa paura e questo timore sbagliato di chi è Dio. Senza la sovranità, la grazia non avrebbe potere di liberarci. Questa è la parola che Dio mi ha dato quando io stavo salendo, ha detto la pastora Lady, io stavo salendo al Trento e mentre parlavo con lei su questo, stiamo parlando, e lui ha detto scrivi perché è stata una rivelazione. Perché? Senza la sovranità, senza uno che ha potere, che è di sopra del peccato, che è di sopra di Satana, del maligno, della morte, che eravamo condannati, solo uno sovrano, sovranità, essere sopra, solo uno che era sopra la morte eterna. La grazia non avrebbe potere di liberarci, perché solo uno poteva dare suo figlio, aveva autorità per fargli questo. Ancora, mano? Senza la grazia, la sovranità apparirebbe solo come un giudizio di cosa? Di morte, di condanna, di legge. La grazia non è solo un favore non meritato. La grazia è di più. È potere di trasformare. È potere di trasformare. È questo potere che ci trasforma. E noi vediamo Dio, il sovrano, sopra il giudizio di morte che era per noi.
Lui è sopra quello vizio che tu hai, che non riesci a liberarti. Lui è di sopra delle tue difficoltà, che sia familiare, che sia finanziaria, che sia emozionale. Lui è sopra tutto questo. Lui è sopra la condanna di morte, sulla maledizione che era sulla tua famiglia, sulla tua generazione. Lui è di sopra di questo che ti puoi liberare. È questo. La sua grazia è potere di trasformazione. In Cristo vediamo che la sovranità di Dio ci ha scelti, riscattati e ha dati come figli. Questo è Efesini 1,5. La sovranità è sopra. Una riflessione che io vi voglio fare oggi. Noi stiamo vivendo la sovranità di Dio nella nostra vita? Non come un'autorità oppressiva, non come un tiranno. Noi stiamo vedendo che sopra le mie limitazioni io ho un Dio che può fare, che ha dato Gesù Cristo, e in Cristo ho autorità per dire a quello monte spostati. È questo il senso. Noi riusciamo a vivere questo nella nostra vita o continuiamo a dare spazio, avere paura di andare dinanzi a Dio, dinanzi a Cristo, come ha fatto Maria? Signore, io non riesco. Io non sono, io non posso. Cosa farò? Io continuo a cadere lì, io non vedo le cose cambiare. Qual è il tuo problema oggi? Che tu ti devi arrendere e dire: Signore, io mi arrendo perché so che tu è sopra qualsiasi cosa nella mia vita. Io mi arrendo perché io so che la tua parola dice che in te io posso ogni cosa. Io mi arrendo perché io so che nel nome di Cristo io ho autorità, che tramite la mia vita io manifesto la tua presenza. Anche se io sono debole, anche se oggi non ho pregato, anche se non vedo la uscita di questa situazione. Tanti sono presi a depressione, ansietà. È la malattia di questo mondo. Depressione, crisi di panico, ansietà. Vi devo dire una cosa: il Signore è sopra tutto questo. E quando tu ti arrendi a Lui e dici: Signore, tu sei sopra, al di sopra di ogni circostanza che io vivo. Quando io vedo questo, che Dio è sopra il peccato, quello che mi condanna, io sono liberata. Dio è sopra il peccato e Lui ha il potere di liberarci. Il Signore è sopra la morte. Lui ci ha dato tramite Gesù cosa? Vita eterna. E sopra le circostanze che io vivo sembra di non uscire, ma perché è Dio che mi sta permettendo tutto questo disastro? Non, caro mio, siamo noi. Per tanti anni è facile mettere la colpa negli altri, no? Vi ricordate? Questo mondo è già condannato. Però il sovrano decide di dare a noi il suo figlio per riscattarci. E c'è di più ancora. Ci ha dato il suo nome, la sua autorità per cambiare le circostanze che questo mondo ci vuole portare. Quindi io vivo in questo mondo, sono soggetta a tutto questo, ma con gli occhi spirituali io vedo che io non appartengo a questo mondo, io appartengo al regno di Cristo. E in Cristo ho autorità per lottare, per capestare, per avere la forza, avere la direzione, la saggezza, le armi per combattere le mie lotte. Perché tutti noi abbiamo lotte, no? Sempre. Sono ciclo. La vita è fatta di cicli, di stazioni, ma la vita del credente deve essere come una scala.
ogni giorno io supero un gradino. Ogni giorno io supero un gradino. Ogni giorno vado di sopra, perché io so chi è in me. Amen? Amen? Noi non viviamo più nella paura di un Dio tiranno. Riuscite a capire questo? Chi ha capito questo questa mattina? Viviamo nella sicurezza di chi? Dio è al di sopra di ogni mia limitazione, di ogni mia difficoltà, di ogni mio dubbio. Lui è al di sopra. Se il mondo già è condannato col maligno, io vi devo dire una cosa. Io dico questo con certezza perché tutti voi avete detto che credete in Gesù, giusto? Quindi noi non apparteniamo a questo mondo. Non abbiamo bisogno di temere niente, perché la sovranità di Dio è sopra. Il suo nome è di sopra e noi abbiamo questo in Cristo Gesù. Amen? E la grazia di Cristo è protezione per noi, è autorità, è trasformazione. Senza la grazia io non riesco a essere trasformato, perché con le mie forze io non arrivo a niente. E è amore. E questo vuol dire sovranità di Dio, essere al di sopra di ogni situazione, al di sopra di ogni mia limitazione. Il Signore vuole oggi cambiare la nostra vita. Ogni giorno Lui vuole dare cose nuove a noi. Lui vuole che noi andiamo da un gradino. E Lui dice: figli, vieni da me. Mi manchi. Io sono protezione. Io sono amore per te. Io sono trasformazione. Non ti preoccupare se tu hai sbagliato questa mattina. Non preoccuparti per i tuoi vizi. Se tu mi riconosci, sai che io sono al di sopra di tutte queste cose. Per me niente è impossibile. Io vi chiedo di alzarvi, perché come Maria si è arresa ai piedi del Signore, noi oggi, questa mattina, dobbiamo fare la stessa cosa. Quindi vi chiedo di chi, mentre la lode viene davanti, chiudete i vostri occhi. Facciamo una riflessione insieme. Per quanto tempo o che cosa portate dentro di voi che vi blocca, che vi limita a vedere Dio come un padre di amore, che blocca la vostra liberazione? È stata una creazione familiare difficile, genitori sbagliati, oppressori, delle persone che vi hanno oppresso nella vostra vita, un'autorità abusiva. Alleluia. Cosa ancora vi fa essere bloccato per non vivere il regno di Dio, del suo Figlio amato, le sue promesse, di non stare condannato in questo mondo, ma essere liberati? Cosa ancora vi blocca? Di vedere che Dio può fare, perché Lui è di sopra di tutto questo, del tuo vizio, del tuo peccato, della malattia, delle circostanze difficili, di questa crisi finanziaria, crisi emozionale, familiare. Qual è? Cosa ancora non avete messo Dio di sopra? Sovrana, la sua sovranità. Cosa ancora non avete messo sopra? Dio sopra questo problema. È quello che il Signore ti vuole dire questa mattina. Io sono al di sopra e voglio trasformare, perché io ho il potere. Io ho dato il mio figlio per trasformare questa situazione a tuo favore. Alleluia. Mentre la lode canta, come un atto di fede, se volete venire qui davanti e dire: Signore, io mi arrendo a te, al tuo potere, entra, fa quello che devi fare. Se volete inginocchiare il vostro posto, stare in piedi, fare una preghiera, ma mentre la lode fa questa canzone, iniziate a chiedere al Signore perché lo Spirito possa portare rivelazione a voi questa mattina e che voi potete essere liberati di tutte le bugie. Lui può fare.
Lui è al di sopra, nel nome di Gesù. Preghiamo. Grazie Gesù. Grazie perché siamo liberi. Grazie per la tua potenza che opera in noi. Grazie perché io sono limitato, ma il tuo spirito non è limitato. Io mi arrendo a te, Signore, questa mattina. Io capisco che la tua sovranità è un amore al di sopra di chi io possa capire. Io ricevo quest'amore, io ricevo il tuo regno, io ricevo la tua autorità nel nome di Cristo Gesù. Io dico basta questa mattina, io voglio vivere quello che il Signore ha scritto per me. Signore, manifesta la tua potenza. Ministra, Signore, in questo cuore. Porta rivelazione. Ogni mente cattiva adesso. Noi dichiariamo liberazione. Le bugie costruite di Satana. Che tu non sei niente, che tu non vali niente, che Dio non ti ama, che tu non sarai niente. Io dico che tu sei figlio della tua eredità e regno, perché tu hai autorità per vincere, per manifestare la potenza di Dio in questo mondo. Non hai bisogno di avere paura, perché noi apparteniamo a un Padre che ama e che vuoi fare con cui noi viviamo i suoi propositi, la sua grazia, il suo favore. Sì, Signore, fa di questa canzone la tua preghiera. Che Dio dice io sono il figlio amato. che Dio dice di me, mi sostiene e va fermo, che Dio dice di me, sì, che Dio dice di me. C'è una parola per la Chiesa, c'è una parola per te questa mattina. Per tanti anni, da quando tu sei nata, la bugia di Satana è entrata nella tua mente e tu vedevi Dio come un tiranno, con un ingiusto che non fa niente per le persone che stanno morendo. Come può esistere un Dio che non vede questo? Io ti devo dire una cosa, Lui vede, Lui vuole, però noi dobbiamo decidere di volere. Lui dice a te, io busso e se tu apri io entro e cambio, perché io ho il potere di fare, perché io sono al di sopra. Ho mandato il mio figlio per voi. Io ho dato per voi, perché poteste essere liberati dalla condanna di questo mondo e per vivere quello che io ho per voi. Grazie Gesù, perché noi come Chiesa vogliamo vivere quello che il Signore ha per noi. Grazie perché tu hai di sopra delle nostre limitazioni. Grazie perché tu hai di sopra del peccato e della morte. Grazie Signore perché in te noi abbiamo trasformazione, favore, amore, redenzione. Grazie Signore per questo. E noi ci arrendiamo a te. E diciamo grazie Signore perché io sono figlio, figlia
amata, di un Dio potente, un Dio di amore, che è fuoco consumante, ma è il fuoco che brucia il peccato, è il fuoco che brucia la malattia, è il fuoco che brucia la povertà, con loro che li accettano e che vogliono vivere la sua volontà. Grazie Signore per questo.